Ciao ragazzi vorrei parlarvi delle origini latine e greche del dialetto della provincia di Taranto. Non elencherò le parole che sono simili all'italiano che hanno la stessa etimologia a meno che in dialetto non siano più simili al latino o al greco rispetto all'italiano. Devo ringraziare Roberto Cavallo del canale Faggianotti per avere fatto un videotratto da quel libro, ma è una live abbastanza lunga, in più io ho trovato altre parole latine oltre a parole che vengono dal greco che su quel libro non ci sono. Iniziamo con le parole latine tratte da quel libro. Accia, sedano, da apium, cicero, cece, legume, da cicer. Cre barra crae, domani, da crass. Quero, cuoio, da corium. Eda, lei, illa, da ille, illa, illud. Iddo, lui, egli, da ille, illa, illud. Frusculu, cucciolo, da ferusculus, diminutivo di fera, cioè animale. Intra, dentro, da intra. Luna fueco, fiammifero, da lumin focus. Mea, mia, da meus, mea, meum. Magato, caprone castrato, usato anche come insulto, da malleatus. Mugliere, moglie, da muliar. Nusterza, avanti ieri, da nudius tertius. Sguttare, svuotare una bevanda, da degutta. Tiesto, tegame di terracotta, da testus. Trasere, entrare, da transire. Suscetto, figlioccio, da scusceptus, colui di cui ci si cura. Vitro, vetro, da vitrum. Ora vi elenco quelle che ho trovato da solo. L.U. Poptu. Deriva da postopidum che significa fuori città. Ciò è un forestiero, impropriamente usato per indicare i salentini, tanto che in salento gli popiti sono quelli della provincia di Lecce, tranne i leccesi stessi, perché loro sono quelli di città e gli altri della provincia. L.U. Casu. Dal latino caseus, da cui gratta casa, cioè la grattugia. Piscra, post-cras, cioè dopo domani. L.U. Fascinu. Da fascinu no fascinus, il malocchio, ne ho parlato in altri video. L.U. Lauro. Forse deriva da lares, gli dèi protettori delle case, ma il laura è praticamente identico all'incubus. Ne ho già parlato in un altro video. L.U. Lauro invece deriva da laurus che significa all'oro. Facere e dicere in latino significano fare e dire, in dialetto salta una e, diciamo facere e dicere. Ora passiamo al greco. La nanca, dal greco ananche, che era il destino, e veniva usato per definire una persona capricciosa. Fasulo deriva dal greco faslos, che significa fagiolo. L.I.G.R.A.S.E. sono le ciliegie, che deriva dal greco cherasos. L.U. Putrisimo al prezzemolo, deriva da petrosilinon. La cilona e la tartarruca, dal greco cheloni. L.U. Vastaso al grezzo, da bastazzo, cioè lo scaricatore di porto. L.U. Cantoro al vaso da notte, da cantaros. L.U. Caur al paguro, da cabourion, granchio. L.U. Tampagnolo usa mia nonna, sarebbe il coperchio, da tumpanion. Per ora è tutto, se mi venissero in mente altre parole farò altri video. Per ora mettete un like, condividetevi e iscrivetevi. Alla prossima!